quando sei single ciao piacere Jacopo ciao piacere Jacopo ciao piacere Jacopo e vabbè se che quando sei fidanzato ragazze veramente sono fidanzato non è che si potrebbe fare Jacopo ma cosa stai facendo? no amore ma no ma mi fai schifo tra noi è finita ma no amore aspetta torna qui e vabbè dai ragazze adesso sono single quindi se volete si può fare dai tornate qui e vabbè segue quando sei single sento che manca qualcosa nella mia vita e quel qualcosa è una persona al mio fianco quando sei fidanzato sento che manca qualcosa nella mia vita e quel qualcosa è tornare single quando sei single quando sei fidanzato peggio della Grecia peggio della Grecia quando sei single ehi Anna Big Mac no io mi mangio l'insalatina sai arriva l'estate devo mettermi in forma quando sei fidanzata quando sei fidanzata e l'insalatina corri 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 quando sei single ehi ma che pelle liscia che hai sembra quella di un bambino quando sei fidanzato ehi quelli sono rasta no ah meno male sai pensavo si chiamano dread no ma dai non avevo voglia di far la lametta quando sei single pronto si dai ci vediamo dopo oh senti non ho tempo da perdere ah non rompere le palle va bene ciao quando sei fidanzato notte amore mio ti amo io di più no io di più io di più no io di più io di più devo andare attacca tu no attacca tu attacca tu no attacca tu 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 e sta su io che tra due ore devo andare a lavorare porca di quale putta quando sei single stasera sono D-Max Top Gear Dual Survivor e il signore degli insetti wow devasto quando sei fidanzato sai che cosa ho scoperto Enzo Miccio che tanti Enzo Miccio Enzo Miccio seriamente quando sei single oh ragazzi promettiamoci una cosa potremo fidanzarci sposarci avere figli l'importante è mantenere la nostra amicizia per sempre grande le donne non ci cambieranno mai non si vorrebbe quando sei fidanzato oh ragazzi dentro Dan che fine hai fatto Dan non conosco nessun Dan io sono Tato non è vero Tata giusto Tato messo male minchia quando sei single like like oddio like e commento io adoro Facebook belle patatone quando sei fidanzato quando sei single oh zio ho devasto ieri sera allora mi sono ubriaccato a merda ha fatto quattro tipe e ho scraccato peggio di Morgan cioè ciaone proprio zio ma spacchi di brutto dammi questo cinque del potere mamma mia quando sei fidanzato come è andata ieri sera uno schifo serattina proprio soft ho bevuto giusto due bicchieri di chinotto senza ghiaccio alle 10 ero a letto quando sei single sono stufa dei bravi ragazzi voglio un uomo stronzo rude e dominatore che se ne sbatta della propria donna eccomi baby quando sei fidanzata smettila di trattarmi così sono una donna non sono un oggetto è merito rispetto lo sapevo voglio il principe azzurro quando sei single sei un coglione un fallito e non vuoi niente va bene tanto tra poco io troverò la donna della mia vita ed evaderò da questa prigione evaderò quando sei fidanzato sei un coglione un fallito e non vuoi niente ma dai ma che vita di merda ciao ragazzi siamo i Pantella sequestra single contro fidanzati se il video vi è piaciuto mettete un pollice in su e a 70.000 like uscirà un nuovo video noi vi ringraziamo tantissimo per averci seguito anche questa settimana e fateci sapere qua sotto se voi preferite essere single o fidanzati noi ci vediamo prestissimo con un nuovo video eeeh un saluto Pantelliano a tutti c'è quantità qualità quantità qualità quantità qualità qualità quantità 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 qualità quantità quantità qualità qualità sai che c'è vaffanculo a te e ne te vi o sti in merda Grazie a tutti.